Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo il brano di Francesco Gabbani, secondo a Sanremo, che è Viceversa. Cantare in libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio, che sono Mi maggiore, quindi dove ci sono i due tastini di questo è Do, Do, Re, Mi, Mi, Sol diesis, Si. Oggi userò una tastiera a posto del pianoforte, ma è uguale, quindi Mi maggiore, poi Fa diesis minore, quindi questo Mi fa Fa diesis, La, Do diesis e Fa diesis minore, poi avremo il Si maggiore, Si, Re diesis, Fa e Do maggiore, Do, Mi, Sol, che tutti conosciamo. Quindi parte così Nella seconda strofa ci saranno due accordi nuovi, che sono La maggiore, quindi Do, Si, La, La, Do diesis, Mi, forma in La maggiore, poi è Sol diesis minore, quindi partendo dal Do, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Sol diesis, Si, Re diesis, si dovrebbe dire Do bemolle, ma per semplificare diciamo Si, quindi sarà così Ah, con un po' di Dam, silenzio rotto per un grande Sam, semplici, pure e complessi, libri aperti in equilibrio tra segrete e compromessi, facili occasioni per difficili concetti, Sol diesis minore, anime purissime e sporchissimi difetti, fragili combinazioni tra ragione ed emozioni, solitudini e condivisioni. Ma se dovessimo spiegare E qua inizia il ritornello, che avrà gli accordi che già abbiamo detto, con in più il Do diesis minore, quindi se questo è il Do, Do diesis, Mi, Sol diesis e Do diesis minore, e il ritornello parte dal La maggiore Ma se dovessimo spiegare Ok, poi la canzone riprende, va avanti con gli stessi accordi della strofa come prima e dopo arriva allo special che mantiene sempre gli stessi accordi, più o meno, e fa così E' la paura dietro all'arroganza E' tutto l'universo chiuso in una stanza E' l'abbondanza dentro alla mancanza Ti amo e basta, basta E' l'abitudine nella sorpresa E' una vittoria poco prima della resa E' solamente tutto quello che ci manca e che cerchiamo Per poterti dire che ti amo Ma se potessimo spiegare E riprendere il tornello In pochissime parole Il complesso meccanismo Che governa l'armonia del nostro amore Basterebbe solamente dire Senza starci troppo a ragionare Che sei tu che mi fai stare bene Quando io sto male viceversa Che sei tu che mi fai stare bene Quando io sto male viceversa Bene, come avete visto Anche questo era un brano abbastanza semplice Da suonare al pianoforte Vi lascio comunque un link in descrizione Su dove trovare il testo con gli accordi Poi altri due link Per imparare gli accordi al pianoforte Qualora lo vogliate Ed in più la diteggiatura per entrambe le mani Ciao ciao, alla prossima Grazie a tutti